La facciamo dopo Giulio Ceteno Casco Redduo tirato Ah l'ho fatto io Hai fatto te? Sì Tu parchi ai 28 Filipe se sei a posto io ti lascerei andare Mi buon calupo ci vediamo dopo Il numero 57 Viva Degli Edoardo 3, 2, 1 Vai Viva Degli Edoardo Viva Degli Edoardo Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Doera, doera No, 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 no. Sì, sì. Prima o poi ci andrò, eh. 3, 2, 1, via. Ok, testa. My phone. Ok, testa. Ok, testa. Ok, testa. Ok. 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 Grazie a tutti. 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 Posto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Madonna. Oh no. Ah... Oh no. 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 aggancia agganciati aggancia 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 Ehi, bravo! Ehi, bravo! Non lo so ne vuoi! Ah, non è che lo so ne vuoi! Ma non c'è altro che lo so ne vuoi! a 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